A 4 anni dal lancio la Peugeot 2008 si rifà il trucco, eccola su Terzo Garage. La parte che è cambiata maggiormente è il frontale. Intanto il disegno della calandra è molto più elaborato e tende verso il centro per esaltare il nuovo logo Peugeot. Poi abbiamo la parte bassa dove lo skid plate di fatto si è diviso in due. E poi ci sono i gruppi ottici con i nuovi 3 artigli che sono di serie su tutte le versioni. Eccoci qua, siamo sulla nuova Peugeot 2008, il restyling 2003 di questo fine anno, diciamo, anche se alcuni la stanno già ricevendo, quindi le macchine stanno arrivando, molti l'hanno già vista ovviamente in foto su internet. Questa volta io ho anche l'opportunità, ringrazio la concessionaria Armando di Alba per avermi prestato questa macchina, dicevo l'opportunità anche di guidarla. Qui siamo sul 100 cavalli benzina. Le motorizzazioni infatti sono rimaste le stesse, abbiamo il 100 cavalli benzina, poi abbiamo il benzina 131 cavalli, anche con cambio automatico, abbiamo il diesel 131 cavalli, cambio automatico, e poi abbiamo l'elettrica, e sull'elettrica abbiamo la novità del motore perché la potenza passa a 156 cavalli, quindi un incremento di 20 cavalli. Questo è l'allestimento Allure, quindi l'intermedio. Pur essendo l'intermedio ha nuovo, perché questo appunto è la versione nuova di questo 2008, l'infotainment nuovo. L'infotainment mantiene, nonostante abbia un software rinnovato completamente, la possibilità di arrivare alla schermata home, che non è proprio la home, premendo con 3 dita, in modo da avere subito disponibili tutte le icone con le varie impostazioni. Qui abbiamo la voce del navigatore che comincia a intervenire. La cosa infatti più nuova è la possibilità sul display da 10 pollici di avere il navigatore a tutto schermo. Anche negli allestimenti superiori, nella versione precedente, il display da 10 pollici di fatto riservava solo 7 pollici alla visualizzazione della mappa, lasciando delle barre laterali dove aveva l'indicazione della temperatura e di altre cose. Qui invece abbiamo, vedete, una mappa, una cartina a tutto schermo, ed è anche molto molto reattivo. Rimane anche su tutte le versioni l'iCockpit, che prevede questa postazione di guida particolare. A qualcuno piace, ad altri no. Io ormai sono abituato, io ho una Peugeot 2008, ho la versione precedente, non ho problemi a regolare il sedile, lo schienale, per poi avere la visuale libera. Qualcuno invece trova difficoltà perché il volante continua a magari frapporsi proprio alla visualizzazione delle informazioni. Volante che resta quello di prima, anche con questo disegno molto particolare, volante piccolo. Il comportamento dinamico della macchina non è cambiato, sospensioni piuttosto rigide che a me non dispiacciono, ma forse su strade molto dissestate possono dare un po' fastidio, e questo motore 100 cavalli con questo cambio manuale tutto sommato sono risultati più piacevoli rispetto a quanto pensassi. Un'altra delle piccole differenze rispetto al modello precedente è quella della mancanza delle aperture laterali sull'iCockpit vero e proprio. Sul modello precedente i lati erano di fatto aperti, qui invece c'è questa chiusura che secondo me è stata intelligentemente messa proprio per evitare che raggi di luce laterali possano ridurre la leggibilità del cruscotto digitale.
non c'è problema ad accomodarsi sui sedili posteriori. Il sedile del passeggero, in questo caso però regolato come quello del guidatore sulla mia altezza di 1,90, lascia ancora molti centimetri per le ginocchia, e anche sulla testa ho 5 dita buone. In centro c'è un tunnel piuttosto alto, quindi magari chi siederà in mezzo avrà qualche problema a muovere i piedi, però sicuramente 2 adulti viaggiano comodi, forse 3, 2 adulti e un bambino anche. I ganci Isofix sono dietro queste zip che noi possiamo richiudere, comodi per essere utilizzati con i seggiolini dei bambini. Ora proviamo a connettere il nostro telefono. Connetti dispositivo. Sta cercando i dispositivi vicini, vediamo se troverà anche il mio iPhone, altrimenti io provo a passare direttamente dal mio Bluetooth. Eccola qua, My Peugeot. A questo punto io sto connettendo, però scegliendo l'auto dal telefono. iPhone 3 scusate, vuole connettersi, sì, abbina. Non consento semplicemente il transito dei dati, cioè dei numeri di telefono, ma collego il dispositivo, connessione in corso, connesso, ok? Il dispositivo supporta Apple CarPlay, avvia, usa CarPlay, scusate, è venuto 2 volte. Eccola qua, ok? Quindi su questa nuova Peugeot 2008 io ho la possibilità di utilizzare Apple CarPlay wireless con lo schermo 10 pollici completo. Vedete, davvero molto comodo avere a disposizione tutti i 10 pollici dello schermo centrale, senza cavo. Il sistema ha una sua connessione 4G, quindi si aggiorna over the air, non c'è bisogno di scaricare file eccetera, automaticamente l'auto fa il download delle nuove versioni. Cerchi un'auto nuova o usata? Prova il nuovo portale autoit.it oppure scarica l'app. Ci sono anche gli accessori. autoit.it. I gruppi ottici principali della nuova GT Restyling hanno 3 punti luce più belli rispetto a quelli dell'Allure, ma il frontale è praticamente uguale. Ecco allora il confronto. Quale preferite tra la Allure Restyling e la GT Line 2020? E anche con questa nuova Peugeot 2008 è tutto, spero il video vi sia piaciuto, magari lasciate un like e iscrivetevi al canale. Ciao, alla prossima, buoni chilometri a tutti!